Poesia ha per titolo I Crui de Sni. Il crui in dialetto gagliatese vuol dire cruccio, arrovello, un po' così, che è testa che poi riusciamo a risolvervi. E questo è successo perché dovete sapere che quando hanno fatto il vocabolario si è presentata la parola asino, proprio lui, e ha dato del filo da torcere, perché come tutti i nomi che cominciano per la A è difficile nel nostro linguaggio scorrevole farli rispettarli come sono. Asnu, asna, asnei, asnina sono scomparsi dal linguaggio gagliatese. Per lui li duma snei, punto e basta. Perciò quella A che abbiamo tolto sembrava che ci avesse liberato, ma è entrata sotto forma di articolo. Snei, a snei, insomma sempre no. E allora ve la racconto in poesia che vi io. Ma il Signor la creai rimai, e più a Romo clano mai, tu ci veux al suo nome fresco, d'ailleurs, il gaillard, tutto tedesco. All'infuori gaillard presmei, per cui parla un momentè. Il nome la stai un gran croe, partenci studiai noce de, asno al nome, e, per tua bella, asna leva a sua famiglia. Ma gaillard, curà dal legni, ambruieva in coe per i megni, e sa bestia in sibuna, citai matai fin da qui, e so, poi solo avrei sire maté, partus nu le nostre sne, con la pardendo a lui e lei, ed un mal pisne sensu ave. Sti tenta d'essere capitai, a cura ciapà pisciai, sbatta fuoco da quella porta, da finestra una sporta le chiudeva, pressa ragione, dal nan di noi a vada voi. Basta in sé che quel nome a sne la scincassi in A e più sne, e partusi les di maro, d'uma pisne, famela e caro. Adesso nella scaletta ci sono due detti gagliatesi che vi racconto. Il primo è Ndeparkatasher, non traducibile alla lettera, in quanto il detto contiene arguto doppio significato verbale. Si diceva così a qualcuno, ragazzi e non ragazze, che andasse per la campagna a raccogliere erbe o frutti. Considerato che ciò che c'è nei campi non è che sia proprio tutto di Dio e dei santi, va da sé che frutti ed altri prodotti vegetali appartengono ad un padrone. Ecco dunque che quel katasher, pur non mutando di significato, mutava invece l'oggetto della raccolta. Invece di raccogliere frutti, il soggetto finiva per raccogliere legname. Anche la locuzione ndepar buscar ha lo stesso significato, cambia il senso del verbo buscare, dello spagnolo buscar, cercare, che in molti dialetti e nello stesso italiano ha assunto proprio quello di prenderle, magari dopo averle in un certo senso, vedi bambine con i suoi capricci insistenti, cercate. Il senso fu esteso poi anche per altre situazioni imbarazzanti, da non complicare col comportamento. Esempio, e la frase è citata dal maestro Sandro Mainardi in uno suo recente scritto Ricordi di scuola, dice così: «Ustai schiscio per me andè par catasò». Altro detto, e poi finisco: «Sta fra Giovanni Pindum, tienti saldo Giovannino che andiamo». È il detto scherzoso che pronuncia, quasi come un rito,
chi assieme ad un amico, ad un socio, ad un familiare, eccetera, con cui si accinge a compiere una qualche impresa, è sul punto che precede l'avventura. Il certo quel ritmo di questa espressione, sta frem giovanenchi in duma, fa sorridere solo nel pronunciarla, se poi è riferita con buon gusto, al momento giusto, proprio non puoi trattenere la serena risata. Classico l'esempio di marito e moglie che si sono appena seduti l'uno accanto all'altra sulla giostra di Scagneti, o di due amici già d'età che si imbarcano a cavalcioni di una moto, o magari su una stretta barchetta per attraversare il Ticino. La frase però cadeva perfettamente anche a semplice commento, possibilmente non udita dagli interessati, di un andare piuttosto faticoso per strada di due a braccetto, vuoi per età, per difetti deambulatori, o anche, e non era così infrequente, per qualche bicchierino in più assaggiato da qualche parte.